Elisabetta? Elisabetta? Salute a te, Elisabetta. Maria! Benedetta sei tu tra tutte le donne. E benedetto il frutto del tuo seno. A cosa devo che la madre del mio signore venga a me? Appena mi è giunta l'orecchio e il suono del tuo saluto, il bambino mi è sobbalzato nel ventro per la gioia. L'anima mia magnifica il Signore. E il mio spirito esulta in Dio, mio Salvatore. Perché ha guardato l'umiltà della sua serva. D'ora in poi tutte le generazioni mi chiameranno Beata. Grandi cose ha fatto in me l'Onnipotente. E santo è il suo nome. Di generazione in generazione, la sua misericordia si stende su quelli che lo temono. Ha spiegato la potenza del suo braccio. Ha disperso i superbi nei pensieri del loro cuore. Ha rovesciato i potenti dai troni. Ha innalzato gli umili. Ha ricolmato di beni gli affamati. Ha rimandato i ricchi a mani vuote. Ha soccorso Israele, suo servo. Ricordandosi della sua misericordia. Come aveva promesso ai nostri padri, ad Abramo e alla sua discendenza. Per sempre. Grazie a tutti.